Narrare o descrivere, contributo alla discussione sul naturalismo e il formalismo. Essere radicali significa afferrare le cose alla radice, ma per l'uomo la radice è l'uomo stesso. Marx. 1. Entriamo subito in media res. In due famosi romanzi moderni, Nanà di Zola e Anna Karenina di Tolstoi, si trova la descrizione di una corsa di cavalli. Come affrontano questo compito i due scrittori? La descrizione della corsa è uno splendido esempio di del virtuosismo letterario di Zola. Tutto ciò che può generalmente occorrere in una corsa viene descritto esattamente, plasticamente e sensibilmente. La descrizione di Zola è una piccola monografia sulla moderna corsa al trotto, che viene eseguita in tutte le sue fasi, dalla selatura dei cavalli fino al passaggio del traguardo, con uguale insistenza. La tribuna degli spettatori appare nella pompa di colori di una rassegna di moda parigina sotto il Secondo Impero. Anche ciò che accade dietro le quinte viene esattamente rappresentato sotto tutti i rapporti. La corsa termina con una grande sorpresa e Zola non si limita a descrivere questa sorpresa, ma smaschera anche l'imbroglio che l'ha causata. Tuttavia, questa descrizione, con tutto il suo virtuosismo nell'insieme del romanzo, non è che una digressione. Gli avvenimenti della corsa sono collegati solo assai debolmente all'intreccio e se ne potrebbe facilmente fare a meno, dato che il punto di raccordo consiste soltanto nel fatto che uno tra i molti fuggevoli amanti di Nanà è rovinato dalla scoperta dell'imbroglio. Un'altra connessione col tema centrale è ancora più debole, tanto che non si può nemmeno dire che sia un elemento dell'intreccio, ma appunto per questo è ancora più sintomatica per lo studio del metodo della composizione. Il cavallo vincitore che determina la sorpresa si chiama anch'esso Nanà, e Zola non trascura di sottolineare apertamente questa tenua e casuale coincidenza. La vittoria dell'omonimo della mondana Nanà è un simbolo dei trionfi di costei nel mondo e nel demi-monde parigino. La corsa di cavalli dell'Anna Karenina è il punto cruciale di un grande dramma. La caduta di Vronsky significa una svolta nella vita di Anna. Poco prima della corsa, Anna si è accorta di essere incinta e, dopo una dolorosa esitazione, si è decisa a comunicare la sua gravidanza a Vronsky. L'emozione per la caduta di Vronsky provoca il colloquio decisivo col marito. Tutti i rapporti tra i principali personaggi del romanzo entrano in una fase decisivamente nuova in seguito alla corsa. Questo non è dunque un quadro, sebbene una serie di scene altamente drammatiche che segna una svolta nell'interesse dell'intreccio. I compiti completamente diversi a cui assolvono le scene dei due romanzi riflettono in tutte le esposizioni. In Zola la corsa è descritta dal punto di vista dello spettatore, in Tolstoi è narrata dal punto di vista del partecipante. Il racconto della corsa di Vronsky forma il vero oggetto di Tolstoi, che sottolinea l'importanza niente affatto episodica e casuale di questa corsa nella vita del suo ambizioso ufficiale. Questi è intralciato nella sua carriera militare da una serie di circostanze e in prima linea dalla sua relazione con Anna. La vittoria nella corsa in presenza della corte e di tutta la società aristocratica è tra le poche possibilità di soddisfare la propria ambizione che ancora gli restino aperti. Tutti i preparativi e le fasi della corsa, quindi, sono quindi momenti di un'azione importante e vengono raccontati nel loro drammatico succedersi. La caduta di Vronsky è il vertice di questa fase drammatica della sua vita, e qui si interrompe il racconto della corsa, mentre il fatto che il suo rivale lo supera può essere accennato di sfuggita in una sola frase. Ma con ciò l'analisi della concentrazione epica di questa scena è ben lungi dall'essere esaurita. Tolstoi non descrive una cosa, ma narra vicende umane. Perciò l'andamento dei fatti viene narrato due volte, in modo genuinamente epico e non descritto attraverso immagini.
Nel primo racconto, in cui Vronsky, che partecipava alla corsa, era la figura centrale, era necessario esporre con precisione e competenza tutto l'essenziale, dalla preparazione della corsa e della corsa stessa. Ora invece le figure principali sono Anna e Karenin. L'eccezionale arte epica di Tolstoi si rivela nel fatto che egli non fa seguire immediatamente al primo il secondo racconto della corsa, ma comincia col narrare tutta la giornata precedente di Karenin e i suoi rapporti con Anna per fare poi del racconto della corsa stessa il vertice della giornata. La corsa diviene ora un dramma psicologico. Anna segue soltanto Vronsky e non vede nulla dell'andamento della corsa e delle vicende degli altri. Karenin osserva soltanto Anna e le sue reazioni a ciò che accade a Vronsky. Così la tensione di questa scena, quasi senza parole, prepara l'esplosione di Anna quando, tornando verso casa, confessa a Karenin la sua relazione con Vronsky. Il lettore o lo scrittore cresciuto alla scuola dei moderni potrebbe a questo punto obiettare, ammesso che abbiamo a che fare con due diversi metodi di rappresentazione artistica, non è proprio il fatto di riallacciare la corsa a importanti vicende umane dei personaggi principali a fare della corsa stessa un elemento occidentale, una semplice occasione per la catastrofe del dramma. E non è invece proprio la completezza conchiusa e monografica della descrizione zoliana a dare il quadro esatto di un fenomeno sociale. E allora chiediamoci, che cos'è che si può chiamare accidentale nella rappresentazione artistica? Senza elementi accidentali tutto è morto e astratto. Nessuno scrittore può configurare alcunché di vivo se evita completamente gli elementi accidentali, ma d'altra parte deve superare nella rappresentazione la casualità nuda e cruda, elevandola sul piano della necessità. È la completezza della descrizione oggettiva a rendere qualcosa artisticamente necessario, o non è piuttosto il necessario rapporto dei personaggi con le cose e gli avvenimenti in cui si esprime il loro destino e attraverso i quali essi agiscono o patiscono. Già il legame tra l'ambizione di Vronsky e la sua partecipazione alla corsa dà una necessità artistica ben diversa da quella che poteva offrire la compiutezza della descrizione zoliana. L'assistere o il partecipare a una corsa di cavalli può essere oggettivamente soltanto un episodio. Tolstoi ha collegato il più strettamente possibile questo episodio a un dramma di importanza vitale. Da un lato, la corsa è certamente soltanto un'occasione per fare esplodere il conflitto, ma questa occasione, essendo collegata all'ambizione sociale di Vronsky, che è un importante componente della tragedia che scoppia più tardi, non ha nulla di casuale. La letteratura annovera esempi in cui il contrasto dei due metodi in rapporto alla necessità o casualità della rappresentazione dei loro oggetti appare forse in forma ancora più chiara. Prendiamo la descrizione del teatro che si trova nello stesso romanzo zoliano e paragoniamola a quella delle illusioni perdute di Balzac. Esteriormente ci sono parecchie somiglianze. La prima, con cui si apre il romanzo di Zola, decide della carriera di Nana, e in Balzac la prima determina una svolta nella carriera di Lucien de Rubempré. Il suo passaggio da poeta misconosciuto a giornalista privo di scrupoli e coronato da successo. Anche il teatro è descritto da Zola con la più scrupolosa completezza, per quanto questa volta solo dalla platea. Tutto quel che accade nella platea nel ridotto nei palchi. Tutto quel che accade nella platea nel ridotto nei palchi. L'aspetto che assume la scena vista da qui. Tutto ciò viene descritto con un'impressionante abilità letteraria e l'ossessione zoliana dalla compiutezza monografica non si arresta qui. Egli consacra un altro capitolo del suo romanzo alla descrizione del teatro dalla parte del palcoscenico ed ecco, descritti con potenza non minore cambiamenti di scena, guardarobe e via dicendo durante la rappresentazione e gli intervalli. Infine, onde completare il quadro, un terzo capitolo contiene la descrizione altrettanto scrupolosa e impressionante della prova generale di una commedia. Questa completezza nell'inventario degli oggetti manca in Balzac.
Il teatro e la rappresentazione sono per lui soltanto l'ambiente in cui si svolgono intimi drammi umani. L'ascesa di Lucien, la carriera d'attrice di Coralie, il sorgere della passione tra Lucien e Coralie e dei futuri conflitti di Lucien con i suoi vecchi amici della cerca d'arte e col suo attuale protettore Lousteau, l'inizio della sua vendetta contro Madame de Bargeton, eccetera. Ma che cosa viene raffigurato in tutte queste lotte, in tutti questi conflitti direttamente o indirettamente connessi al teatro? Le sorti del teatro nel capitalismo, universale e complessa dipendenza del teatro dal capitale e dal giornalismo, che a sua volta dipende dal capitale. Le relazioni tra teatro e letteratura, tra giornalismo e letteratura, il carattere capitalistico nel rapporto della vita delle attrici con la prostituzione nascosta o palese. Questi problemi sociali affiorano anche in Zola, ma sono descritti solo come fatti sociali, come risultati, come caput mortuum della situazione. Il direttore del teatro di Zola ripete incessantemente: non dire teatro, di bordello. Invece Balzac rappresenta il modo in cui il teatro si prostituisce nel capitalismo. Il dramma delle figure principali è qui ad un tempo il dramma dell'istituzione in cui essi operano, delle cose con cui vivono, dell'ambiente in cui combattono le loro lotte, degli oggetti in cui si esprimono e da cui vengono mediate le loro relazioni reciproche. Certo, questo è un caso estremo. Gli oggetti del mondo che circonda gli uomini non sono sempre e di necessità così strettamente collegati alle loro vicende come in questo caso. Possono essere strumenti della loro attività, strumenti del loro destino e anche, come qui in Balzac, punti cruciali delle loro vicende sociali decisive, ma possono essere anche puri e semplici scenari della loro attività e del loro destino. Ebbene, il contrasto che abbiamo indicato persiste anche là dove si tratta soltanto della rappresentazione letteraria di uno scenario siffatto. Nel capitolo introduttivo del romanzo Old Mortality, Walter Scott descrive una rivista militare associata a feste popolari, organizzata in Scozia dopo la restaurazione degli Stuart, nel tentativo di rinnovare le istituzioni feudali e con lo scopo di passare in rivista i fedeli e di provocare e smascherare i malcontenti. Questa rassegna militare ha luogo in Scott alla vigilia dell'insurrezione dei puritani oppressi. La grande arte epica di Walter Scott raccoglie in questo scenario tutti i contrasti che sarebbero presto esplosi in lotta sanguinosa. La rassegna militare rivela in scene grottesche l'invecchiamento senza speranze dei rapporti feudali e la sorda resistenza della popolazione contro il tentativo di rinnovarli. La gara di tiro a segno che segue la rassegna mostra perfino i contrasti in seno ai due partiti avversari, poiché solo gli elementi moderati dell'uno e dell'altro prendono parte a questo divertimento popolare. Nell'osteria assistiamo alla brutale violenza della soldatesca del re, e al tempo stesso ci si rivela in tutta la sua tetra grandezza la figura di Burley, che sarà più tardi uno dei capi della rivolta puritana. Insomma, Walter Scott, raccontando la storia di questa festa d'armi e descrivendo lo scenario in cui si situa, dispiega al contempo tutte le tendenze e tutti i personaggi principali di un grande dramma storico, collocandoci di colpo nel bel mezzo dell'azione. La descrizione dell'esposizione agricola e della premiazione degli agricoltori in Madame Bovary è uno dei più celebrati capolavori dell'arte descrittiva del moderno realismo. Flaubert descrive qui effettivamente solo lo scenario, poiché tutta l'esposizione è soltanto un'occasione per inquadrare la scena decisiva dell'amore tra Rodolphe ed Emma Bovary. Lo scenario casuale, un vero scenario nel senso letterario della parola. Questa casualità viene nettamente e ironicamente sottolineata dallo stesso Flaubert.
accostando e contrapponendo discorsi ufficiali e frammenti del colloquio amoroso. Ele istituisce un ironico parallelo tra la banalità pubblica e privata della vita socio-borghese, della vita piccolo-borghese. Questo ironico contrasto è svolto con estrema conseguenza e con grande arte. Resta tuttavia insoluto il contrasto per cui questo casuale pretesto per una scena d'amore è al tempo stesso nel mondo di Madame Bovary un avvenimento importante, la cui minuta descrizione è assolutamente indispensabile ai fini che Flaubert si, è, si prefigge, e cioè alla compiutezza nella rappresentazione dell'ambiente. Perciò l'ironia del contrasto non esaurisce il significato della descrizione. Lo scenario ha un significato autonomo in quanto costituisce un elemento destinato a completare l'ambiente, ma qui i personaggi sono solo e unicamente spettatori e diventano perciò per il lettore elementi costitutivi, omogenei ed equivalenti degli eventi rilevanti solo dal punto di vista della resa dell'ambiente, descritti da Flaubert. Diventano macchie di colore in un quadro e il quadro va al di là della staticità del bozzetto solo in quanto viene innalzato a ironico simbolo dell'essenza del filisteismo. Il quadro assume un'importanza che non emana dall'intimo valore degli avvenimenti raccontati, anzi, non ha praticamente quasi nessun rapporto con essi, ma viene invece ottenuta coi mezzi della stilizzazione formale. Il contenuto simbolico è realizzato in Flaubert mediante l'ironia e quindi a un notevole livello artistico e con mezzi almeno in parte genuinamente artistici. Ma quando, come avviene in Zola, il simbolo deve acquistare una monumentalità sociale, quando ha il compito di imprimere a un episodio di per sé insignificante il sigillo di un grande significato sociale, allora si abbandona il campo della vera arte. La metafora viene gonfiata a realtà. Un tratto accidentale, una somiglianza accidentale, uno stato d'animo, un incontro accidentale devono costituire l'espressione immediata di vasti rapporti sociali. In ogni romanzo di Zola si potrebbe trovare una quantità di esempi in questo senso. Si pensi soltanto al paragone tra Nana e la mosca dorata, paragone che dovrebbe simboleggiare il suo fatale influsso sulla Parigi di prima del 1870. Zola stesso dichiara esplicitamente tale la sua intenzione. Nella mia opera regna l'ipertrofia del particolare realistico. Dal trampolino dell'osservazione precisa ci si innalza alle stelle. Con un solo colpo d'ala, in verità, si eleva a simbolo. In Scott, Balzac e Tolstoi noi veniamo a conoscere avvenimenti che sono importanti di per sé, per le vicende dei personaggi che vi hanno parte e per ciò che significa nella vita della società il vario dispiegarsi della vita umana di tali personaggi. Noi costituiamo il pubblico di certi avvenimenti a cui i personaggi del romanzo prendono parte attiva. Questi avvenimenti noi li viviamo. In Flaubert e Zola anche i personaggi sono spettatori, più o meno interessati degli avvenimenti, i quali si trasformano perciò agli occhi del lettore in un quadro, o meglio, in una serie di quadri. Questi quadri noi li osserviamo. 2. Il contrasto tra partecipare e osservare non è casuale, poiché risale alla posizione di principio assunta dagli scrittori verso la vita, verso i grandi problemi della società e non soltanto all'uso di un diverso metodo di rappresentazione del contenuto o di parti di esso. Questa constatazione è necessaria ai fini dell'impostazione concreta del nostro problema. Come in altri campi della vita, così anche in letteratura non si danno fenomeni puri. Engels ricorda che il puro feudalesimo è esistito soltanto nella costituzione dell'effimero regno di Gerusalemme. Ciò nonostante, il feudalesimo ha evidentemente costituito una realtà storica e può logicamente formare l'oggetto di un'indagine.
Ora, è certo che non esiste nessun scrittore che rinunci completamente a descrivere, e sarebbe altrettanto poco lecito affermare che i grandi rappresentanti del realismo posteriori al 1848, Flaubert e Zola, rinunciano completamente a raccontare. Ciò che importa sono i principi della scrittura compositiva, non il fantasma di un fenomeno puro, del raccontare o del descrivere. Ciò che importa è di sapere come e perché la descrizione, che in origine era uno dei molti mezzi impiegati nella creazione artistica e certamente un mezzo subordinato, diventi il principio fondamentale della composizione, poiché in tal modo il carattere e la funzione della descrizione nella composizione epica subiscono un radicale mutamento. Già Balzac sottolinea nella sua critica alla Certosa di Parma di Stendhal l'importanza della descrizione come mezzo compositivo essenzialmente moderno. Il romanzo del Settecento, Le Sage, Voltaire, eccetera, conosceva appena la descrizione, che vi esercitava una funzione minima, più che secondaria. La situazione cambia soltanto col romanticismo. Balzac rileva che la tendenza letteraria da lui rappresentata e di cui egli considera fondatore Walter Scott assegna alla descrizione un'importanza maggiore. Ma quando Balzac, accentuando il contrasto con l'aridità del del Seicento e del Settecento, si professa seguace di un metodo moderno. Ele elenca tutta una serie di movimenti stilistici che considera caratteristici di tale indirizzo. La descrizione è dunque nel pensiero di Balzac un momento tra gli altri. Accanto ad essa viene sottolineata in modo particolare la nuova importanza assunta dall'elemento drammatico. Il nuovo stile scaturisce dalla necessità di configurare in modo adeguato le nuove forme che si presentano nella vita sociale. Il rapporto tra l'individuo e la classe è divenuto più complesso di quello che non fosse nel Seicento o nel Settecento. L'ambiente, l'aspetto esteriore e le abitudini dell'individuo potevano, per esempio, in Le Sage, essere indicati molto sommariamente, tuttavia costituire, ad onta di questa semplicità, una chiara e completa caratterizzazione sociale. L'individualizzazione era data pressoché esclusivamente dall'azione stessa, dal modo in cui i personaggi reagivano attivamente agli avvenimenti. Balzac vede chiaramente che questo metodo non può più bastargli. Rastignac è, per esempio, un avventuriero di un tipo completamente diverso da Gil Blas. La descrizione esatta della pensione Vauquier, con la sua sporcizia, i suoi odori, i suoi cibi e la sua servitù, è assolutamente necessaria per rendere realmente e pienamente comprensibile quel particolare tipo di avventurieri che è Rastignac. Così la casa di Grandet, l'appartamento di Gobseck, eccetera, devono essere descritti nei minimi particolari onde rappresentare i diversi tipi individuali e sociali dell'usurai. Ma pur prescindendo dal fatto che la resa dell'ambiente non si arresta mai in Balzac alla pura descrizione, ma viene quasi sempre tradotta in azione. Si pensi al vecchio Grandet che ripara da sé la scala imputridita. La descrizione non è mai in lui che una larga fondazione per il nuovo, decisivo elemento, l'elemento drammatico. I personaggi di Balzac, così straordinariamente multiformi e complicati, non potrebbero muoversi con effetti drammatici così convincenti se il fondamento vitale dei loro caratteri non ci fosse stato esposto con tanta ampiezza. In Flaubert e in Zola la descrizione ha una funzione affatto diversa. Balzac, Stendhal, Dickens, Tolstoi rappresentano la società borghese che si sta definitivamente consolidando attraverso gravi crisi. Rappresentano le complesse leggi che presiedono alla sua formazione, i molteplici e tortuosi passaggi che dalla vecchia società in sfacelo conducono alla nuova che sta sorgendo. Ed essi stessi hanno vissuto questo processo di formazione nelle sue crisi di trapasso, prendendovi attivamente parte, anche se nelle forme più diverse.
Goethe, Stendhal e Tolstoi hanno partecipato alle guerre che fecero da levatrici a queste trasformazioni. Balzac fece parte e fu vittima delle speculazioni febbrili del nascente capitalismo francese. Tolstoi seguì le tappe più importanti dello rivolgimento in qualità di proprietario terriero o collaborando a varie organizzazioni sociali, Sentimento, Censimento, Commissione per la Carestia, eccetera. Sotto questo rispetto, essi sono, anche nella loro condotta di vita, i continuatori degli scrittori, degli artisti, dei doti del Rinascimento e dell'Illuminismo. Sono uomini che partecipano attivamente in varia guisa alle grandi lotte sociali del loro tempo e che diventano scrittori attraverso le esperienze di una vita ricca e multiforme. Non sono ancora specialisti nel senso della divisione capitalistica del lavoro. Flaubert e Zola hanno iniziato la loro attività dopo la battaglia di giugno, in una società borghese già fissata e costituita. Non hanno più attivamente partecipato alla vita di questa società, né volevano parteciparvi. In questo rifiuto si manifesta la tragedia di un'importante generazione di artisti dell'epoca di trapasso, poiché questo rifiuto è dovuto soprattutto a un atteggiamento d'opposizione, cioè esprime l'odio, l'orrore e il disprezzo che essi nutrono per il regime politico e sociale del loro tempo. Gli uomini che seguono l'evoluzione sociale di quest'epoca sono divenuti aridi e bugiardi, apologeti del capitalismo. Flaubert e Zola sono troppo grandi e troppo sinceri per battere questa strada. Perciò, come soluzione della tragica contraddizione del loro stato, essi non possono scegliere che la solitudine e diventano osservatori e critici della società borghese.